bravi, Castello! Forte! Castello! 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 Nathan, sfogati qui perché poi non voglio più essere spezzato. Scusa, dai! Castello! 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 Fischia l'arbitro. Fuori! Ultima balena e cambia maglia. Che dici cambiare maglia? Dai 19 ai 32. Ah, ok. Ma il giocatore che ha? Però senza il microfono. Più capo curva. Io che dobbiamo fare i striscioni nuovi. Aspettate mi faccio il Castello! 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 Cecchina, salta! In bianco, nero! Il bianco, nero! Oh, Lenna! ha fatto una boiata di difensore lui perché che sfiga arrivo io. Sì, ma appunto, ma vai a torno. Sono verdi con me. Guarda, hanno anche il tiro potente. Uè, surplus. Presa? Quanto pagato? 40 euro.
Stai riprendendo? Dai. Mille si mette un po' della partita. Ma io che faccio il gioco. Io fortissimo, vedi come il 34. Sì. Il 21. Manca solo lì! Guardate la regge in Sei andata stamattina? No, per me ho visto. Arriva! 26, rischia però adesso, vantaggio finito. Vabbè che non dà vantaggio, più la prova. È vero, come sì. Adesso Ce l'abbiamo troppo, troppa curva da ombrico. Aia. No, va, è il coso, cosa dove fai? Sì, infatti, scusa. Però sono Sì, vai Fede! Se segna Fede che è 34 lo voglio sotto la curva. Ma quello è Pizzarola! Il campo, loro sono grandi, il campo sembra piccolo, quando ci a noi sembra immenso. Castello! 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 Buonacino mi ha rubato tutto. Luca, cos'è? Ma cosa 0 più? Ha vinto? Ce n'ha 4. Se vince la prossima partita passa. Che gioca? Imbarazzato per loro Ieri in Portogallo hanno messo tutte le riserve. Castello! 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 Qualcosa di Vabbè, Giovanni non ha altro zio per guarda come mangia il campo di quello che pagano quelli dei primi dai
il governo a fare delle infezioni. No, lui ha detto che è andato allo store della Nike a prendere la maglia del Real che è Adidas. No. Nessuna delle due da fare. Io ho giocato X sulla schedina. E no, tu non puoi giocare. Vabbè, ti do il mio gioele. Per me è rosso. Vai, sta grande e grosso, sta in pe. Allora, di cibo non sono pochi. Per fare i barellieri, non fa niente. Però non ti paga. Dove rimasti sul controllo della partita? Superbi. Collega! Come lei? Collega, è tutto con Castello collega. Con raggruppamento. Ci sono... Noi vogliamo le va! Vogliamo le va! Vai, tira! Va! Per il vero! Ma vedi che ora attacca il cazzo. Era capitano. Chi? Dai! Mia a sinistro. Bello. Il preparatore del prof. Forza Castello! Ma li usate voi, scusate. Più forte che non vi senti. Acqua minerale! Per battere il castello ci vuole la nazionale! Acqua minerale ci vuole per battere il castello ci vuole la nazionale. Cioè, fatela ricantare. Oh ragazzi, pronti? Acqua minerale! Per battere il castello ci vuole la nazionale! Ma pronti? Senti! Oh ragazzi! Vittoria! Olè! Olè! La vittoria! Olè! Olè! Noi vogliamo la vittoria! Olè! Telefonato questo. Si riscalda Leva! Si riscalda! Dobbiamo essere anche contenti. Leva si riscalda! Ho sentito la curva, No, perché è finito il primo tempo, c'è un grande conflitto.
Io lo so. Sei seduto? Sì, Vincente. Facciamo più uno. Mi sa che qui c'è il prof. Ah, Danilo. Vieni qua, vieni qua, dai. È bello, è bello. Oh, vado. Poi dopo salti su. Vado. Ma stanno giocando! Hanno giocato. E noi ci giochiamo, ragazzi. Ha chiamato la manager del Sanzero, quella lì che aveva rotto il coglione. L'ha chiamata, ti giuro, di qua, abbiamo perso il campionato. Ha cominciato a giocare, abbiamo perso 8-1. Avete vinto il campionato, così lui ci credeva. Adesso vede il risultato e va richiamato. Ha cercato sul sito. Chi l'ha chiamato? Enzo? Sì, ha chiamato quello del San Geno, gli fa, abbiamo perso 8-1, così. Non ci hanno dato neanche un bicampion. Mi hanno preso nel culo. Lo giuro sì. Sì, l'ho detto. Gol! Non buono. Dove vai dopo? Chi ha? Mordio? O Palermo? Prego, guarda. Ci sono i controlli? Non c'è, quello lì che quello lì che giocava in Palermo. Non c'è. No, lui è Oh ragazzi! Bello. Faccio la bassa, forza castello. Dai! Attento. Forza ragazzi, forza ragazzi, forza ragazzi. Sì, sembra. Guarda. Oh, sì, fa così più diretto. È vero, guarda, sono stati i campioni. E Zecchi cosa che scrive? Ho buracchiato che gli ha fatto. Sì. Non sei. Ce l'ho, Eccolo, Montari. Oh, Montari. Ah, che ce l'ho sotto, dice! Battere il castello, ci vuole naturale. Poi hanno fatto E non salta. Ah, quello lì che non gioca mai. Quello col cappellino lì, quello rettico. Fabiano, non gioca mai. No, io. Siedi sulla bandiera. Non si mette Numa. Castello! E chi la salta? Bello. Numa. Non tirano mai, oh.
Puntare. Adesso facciamo, oh ragazzi, facciamo una cosa. Non lanciare, non è più da Pari. Paolo, hai filmato anche stamattina? Sicuro? Sì. Tutta la partita? Sì. E Tommy. Sì. No, penso che le castelli fuori. Dai, che sono in affanno. Vogliamo un gol! Vogliamo un gol! Cammina fuori gioco. Dai! Castello! Dagli là, Entra l'Emanuele! Entra in Castello! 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 Vogliamo un gol! Vogliamo un gol! Ale, lascia tutto! Ale, lascia tutto! Lasciami mettere un po' di pressione all'arbitro. Quando ho visto che faceva quel fottone lì, te la sapevi di qua. Oggi... Mettiamole!
Oh, sta lì a me. Distanza è quella. Distanza, arbitro! Sì, c'era una legnata in mezzo alle palle per rimanere a me, io sono volta di spostare. Devo scendere, devo scendere. Sì, ma questi chi sono questi? Non so se erano sui filo a casa o se può. Dio, sembra un cespuglo. E poi che ci sono la polverina. Vogliamo un gol! Vogliamo un gol! Vogliamo un gol! Vogliamo un gol! A non guardarsi vogliamo! Costa! Siamo i minuti fin qua per vedere il castello segna! Siamo i minuti fin Ma spostati un po' più in là. Ecco, perfetto. Bella la palla! Ross! Ma fatti la pelata! Castello! Oggi vedo Ibra. E certo. Vai Biro! Non è che prima secondo me. Vogliamo un gol! Vogliamo un gol! Vogliamo un gol! Tanto è la sua voce. Poi lo senti a casa, no? Qualunque cosa che dici. Vogliamo un gol! No, non vuoi andare a giocare! L'ho appelato! Spero che non viene lì. Dai, dai! Dov'è Laura? Dov'è Laura? Corto! Dov'è Laura? Guarda sul diario. Sarò visto. Sì, corto ancora! L'hanno così, guarda sul diario. Guarda sul diario. Dai, dai! Solo! Castello! Castello! Dai! Dai! Castello! Bravo! Vai, vai! Seguilo! Castello! VAR, cosa dice? Se ritira sotto.
C'era la Letizia non l'ho visto. Io non l'ho visto. I due non c'è. Cioè, dico anche le tizi sono molto alte, quindi non la seguo. Beh, alti contro. Dov'eri? Tu sei alto, proprio. Vai a giocare con quel dito. Ma sei un giusto che parti. Quando lo muovi Sasha no! E le paure del cuore! Dai! Giacca! Con la Non vedi le partite. Non te ne vedi né bene. Non te lo dice. Allora Cioè, Meglio così! senza fallo! Lui la calcola con me. Ma quell'arbitro non l'ha fatto la spada! a me mi interessa la